Ciao a tutti, voglio farvi vedere delle novità della linea Puro Bio Makeup Made in Italy, testato dermatologicamente o oftalmologicamente, con ingredienti di origine naturale e adatto per le pelli anche più sensibili. Infatti sono testati sui metalli pesanti nonché testati nickel. Vi voglio far vedere queste novità che sono le matite long lasting in 5 colori. In principio c'era solo nero che può essere utilizzata come matita lunga durata sia nella rima interna che nella rima esterna come casual ma anche sfumarla come ombretto e ha una lunghissima durata nell'arco della giornata, può essere usato anche per occhi delicati e le hanno riformulate in 4 colori, il blu, il marrone, il tinta champagne e il colore azzurro Tiffany. Dopodiché un'altra novità sono i mascara, sempre della stessa linea. I mascara ce ne sono di tre tipi nuovi, cambiano in base allo scovolino allungante, volumizzante e incurvante, anche questi adatti per gli occhi più sensibili. In più con l'acquisto di due prodotti della linea Puro Bio potete ricevere in omaggio lo struccante bifasico. Bifasico significa che ha due fasi al suo interno, una fase oleosa, una fase acquosa e per fare meglio la sua azione deve essere agitato prima. Anche questo è testato dermatologicamente adatto sulle pelli più sensibili ma soprattutto va a eliminare tracce di trucco waterproof e quello più difficilmente lavabile. Ve lo faccio vedere. Applico la matita nera che di solito è quella più difficile da far andare via, ha un tratto molto morbido come potete vedere ma anche un rossetto molto scuro, a volte rimangono sempre delle tracce di trucco e lo struccante bifasico che si prende con un dischetto di cotone. Dopo una passata ha già levato praticamente tutte le tracce di trucco. Vi ricordo che potete prenotare la vostra prova gratuita di make up il giorno 21 maggio dalle ore 15 con Elena Bombicini che vi coccolerà e vi aiuterà nel make up più adatto a voi.